Liberami dai nemici mio Dio, proteggimi dagli aggressori, liberami da chi fa il male, salvami da chi sparge sangue. Ecco, insidiano la mia vita, contro di me si avventano i potenti. Signore non c'è colpa in me, non c'è peccato. Senza mia colpa accorrono e si appostano. Svegliati, vieni mi incontro e guarda. Tu, Signore, Dio degli eserciti, Dio d'Israele, levati a punire tutte le genti, non avere pietà dei traditori. Ritornano a sera e ringhiano come cani, si aggirano per la città. Ecco, vomitano ingiurie, le loro labbra sono spade, dicono chi ci ascolta. Ma tu, Signore, ti ridi di loro, ti burli di tutte le genti. A te, mia forza, io mi rivolgo. Sei tuo, Dio, la mia difesa. La grazia del mio Dio mi viene in aiuto. Dio mi farà sfidare i miei nemici. Non ucciderli, perché il mio popolo non dimentichi. Disperdili con la tua potenza e abbattili, Signore, nostro scudo. Peccato è la parola delle loro labbra. Cadano nel laccio del loro orgoglio per le bestemmie e le menzogne che pronunziano. Annientali nella tua ira. Annientali e più non siano. E sappiano che Dio domina in Giacobbe fino ai confini della terra. Ritornano a sera e ringhiano come cani. Per la città si aggirano vagando in cerca di cibo. Latrano se non possono saziarsi. Ma io canterò la tua potenza. Al mattino esalterò la tua grazia, perché sei stato mia difesa, mio rifugio nel giorno del pericolo. O mia forza, a te voglio cantare, poiché tu sei, o Dio, la mia difesa. Mio Dio, tu sei la mia misericordia. Grazie a tutti.